Ciao a tutti ragazzi e benvenuto in un nuovissimo video, io sono Chris e oggi siamo su Halo 4, terzo episodio di Halo 4 appunto Si, ho deciso di fare un altro episodio, proprio voglio di fare un video, un video perché sono uscite anche le nuove mappe di L.C. Crimson, Crimson, non so come cazzo si pronunci Comunque, molti di voi mi hanno veramente scassato, no scherzo, mi avete chiesto tantissimi se facevo altri video di Halo Io ho sempre risposto di no perché comunque facevo poche visual, ma oggi ho veramente voglia di fare un video su Halo anche perché non gioco da ieri LOL, già tanto tempo, vero? Comunque, niente, mi avete chiesto che livello sono, sono al 77 Ehm, come specializzazione mi avete chiesto, ho scelto prima di tutto la stalker perché mi piaceva l'armatura e il visore Poi ho scelto subito la pioneer perché aveva il perk che ti faceva salire velocemente di grado E poi ora ho la tracker che ho scelto così, a random, tanto alla fin fine le farò tutte, spero, non lo so, vedremo Comunque, sono uscite le nuove mappe e sinceramente devo dire la mia non me ne piace neanche una A parte che sono veramente molto molto simili Ehm, detto questo sono, sono mediocre, sono abbastanza, non so, spente Cioè, sono mappe veramente che farei a meno di comprare Appunto, meno male ho avuto la fortuna di riuscire a prendere la limited edition e quindi Ce le ho gratis perché era già dentro il season pass Comunque, l'unica carina secondo me è Shutter che sarebbe quella con i mantis Mantis, sì, esatto Ehm, sì, sinceramente è l'unica che mi piace veramente Poi c'è Vreckage che mi sembra che sia quella con tutte le macerie, è veramente una cosa abbastanza obrobriosa E Harvest è abbastanza mediocre come mappa, è tutta ad un colore unico, non ha molti picchi di figaggine Comunque stiamo perdendo tipo due ore a partire Vedremo quanto ci metterà a far partire questa fottuta partita Ok, ce l'abbiamo finalmente fatta Ho sbagliato equipaggiamento, però fa lo stesso Ho scoperto questo, aspettate che non mi sento neanche la mia voce, mi dà fastidio Abbassiamo un po' il volume, ok Ehm, ho scoperto questo fucile impulsi e a dalla distanza ragazzi, secondo me, poi, vabbè, ognuno ha il suo stile di gioco Secondo me è veramente devastante, uccide, non so, tipo quattro colpi alla testa Mantis di merda, muori Ti aiuto mantis, oh cazzo Ok, non ti aiuto più, scherzo Ehm, se tipo riesco a... No, vabbè, troppo lontano Allora Farò un po' schifo ragazzi, perché è la prima partita del giorno Poi non gioco, ultimamente non sto giocando tantissimo Ho tanti altri giochi Vaffanculo, mi hai rubato la torretta Ma sei una merda Schifoso Ma perché poi qua c'è una barriera, non è una barriera È la collina, Chris, è la fottuta collina Bene, cominciamo bene Complimenti, cominciamo da Dio proprio Addio mio Ehi, quello è un nemico Ma che cazzo Così, a random, un nemico in mezzo ai nostri alleati Perfetto Ok, ok, allora No, qua c'è un nemico che non mi... Brutta merda Volevi, eh, volevi Oh, colpo la testa, ma da fuck Ok, ok, ok Calma Allora, aspettate che... Madonna che mira ragazzi, c'ho una mira veramente obbrobrio No, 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 tu non mi prendi Non ci pensare nemmeno Muori, muori come proprio un cane schifoso Come una... Come un criccio schiacciato Anche tu muori Oh, oh Splatterato Motherfuckers Oh, oh, cazzo No, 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 no Scherzavo, scherzavo, scherzavo No, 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 non volevo farvi del male No, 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 assolutamente no Assolutamente, assolutamente Assolutamente no Collina conquistata Bene, bravi ragazzi Continuate così Andate bene per questa strada Chi è questo qua? Chi è questo? Che cazzo mi stai sparando? Oddio! Mi ammazzano! Ok, splatter, perfetto Guidato dal panico Ho ucciso un nemico No, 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 no Aia, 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 aia Mi fanno male No Mannaggia voi Stavo facendo una strage Con quel cazzo di ghost Ah, ok, allora No, è mio No, bastardo Bastardo L'ho beccato, ragazzi L'ho beccato in testa Lol Comunque Wow, mi sono salvato al pelo Che cazzo è successo? Ok, non so cosa è successo Ma mi sono salvato al pelo Che cazzo sta facendo questo? Cosa stai facendo? Nemico Collina conquistata sta minchia Ti conquisto la mamma Oddio c'è tanta gente Tanta gente qua sotto di me E non è bello Ma che Perché sono sotto di me ma non li vedo? Ci sto capendo più un cazzo, ragazzi Ok Ammetto che non ho giocato tantissimo su queste mappe Però Cristo Dov'è? Questo segnato sotto Non Dove diavolo è? Ah, c'è un tunnel qua sotto Lol, non l'avevo neanche visto Non l'avevo mai visto Ok, ok Ok Non badate alla mia mira Non badate alla mia fottuta Dove aveva un bazooka questo? Dove è finito il bazooka? Non c'è più il bazooka Perfetto Em, em, em Devi morire Tipo, ok, uccisione Ma, cioè, sto uccidendo tutti Senza neanche sparargli Tipo, paro cazzo di cane e uccido È, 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 è È il giorno più bello della mia vita Tu devi morire Devi Madonna, ragazzi, che mira Oh, colpa da testa Le sto uccidendo tutte A parte, no, questo qua me l'ho scusato tutto io Quindi non cagate il cazzo Non dite che sono un ladro di kill Perché Non è vero Guardate, guardate che splatter da maestro Proprio Uzzu, uzzu No, niente da fare No, peccato Pare che non c'ho solo lo splatter Questo Camminava Lui pensava di sfuggirmi Camminando Merda, merda Scendi, scendi, scendi Non è una butta Non è una bella situazione Non è una bella situazione Oh T'ho ucciso con l'ultimo colpo del mio Fucile Scappa Porco troia Proprio l'ultimo secondo Minchia Giravo l'angolo Ero ancora vivo e vegeto Io prendo i ghost Mi piace splatter alla gente Proprio una cosa che mi soddisfa dentro Proprio Boom Oh, l'ho ucciso Non ci posso credere Come cazzo è successo? Come diavolo Oh, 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 oh Minchia Ficcato una gatta Talmente vicina Al muro che me la stavo pigliando io No, piano, piano Non vogliamo essere buttati fuori Ti levi dalle palle Per piacere Grazie Gentilissimo Scherzovo Scherzo Scherzo Via Porca troia Che ti tardisco Rincoglionito Allora se sei rigenerato da loro Ci sarà anche Porca troia Ci sarà anche da noi, no? Vediamo Vediamo se c'è il mantis Vediamo se c'è il mantis Ovviamente non c'è il mantis Però in teoria dovrebbe esserci un altro ghost lì Esatto Che prenderemo Perché l'altro era distrutto Prendi, prendi, prendi Su Come on, come on Andiamo Allora Cerchiamo di evitare il mantis nemico O ci farà il culo Ecco appunto Proprio lì Non trovo più nessun nemico Quello nemico no E un ghost Piano, piano, piano Cazzo ghost di merda Tenuta di strada di un Procione morto Cristo Oddio Allora Vabbè scendiamo ragazzi Perché tanto qua Non c'è nessuno Non c'è una preda viva Proprio Tutti, tutti Tutti da un'altra parte No, devo ammazzare quello Oh, colpa la testa Madafacca Mori Cosa fa il t-bag? Sei uno sfigato Non puoi fare il t-bag Madafacca Dove sei? Brutto stronzo Vieni fuori Ah, sei lì, eh Vieni, vieni qua Vieni qua Che ti inculo a sangue Come una capretta industriale Vieni qua Madafacca Vediamo se riesco a fare l'obiettivo No Me l'ha rubato Me l'ha rubato Volevo fare l'obiettivo Bastardo Schifoso Prendiamo il ghost Ma il nostro manti Scusate Cioè, proprio Non si rigenera più Scomparso Non c'è più L'hanno preso Ma non mi pare L'abbiano preso Insomma Quanta gente c'è qua Ud No, io ovviamente Non lo prendo Vai che lo prendo questo Eh, ma Ma cosa Ho sentito Ho sentito il rumore di Mamma mia Mamma mia Quanto è Bugato questo gioco Eh, vaffanculo Rocce di merda Rocce del cazzo Mori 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 Scontro fra ghost Scontro fra ghost Sì E vinse E vinse E vinse lo scontro Fanculo Eh, ma lì Lo stanno occupando i nemici Surprise Madfacca Dimmi che almeno uno l'ho ucciso Uno lo devo aver ucciso Non è possibile che non l'ho ucciso Prendiamo la torretta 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 No, c'è un altro ghost Oh, oggi giornata di ghost Vai col ghost Andiamo a vedere se c'è il mantis Sono fissato, sì Scusate, ma sono fissato Voglio prendere il mantis Ok, però vorrei anche conquistare Quo, co, co, co Com'è finita la partita? È finita la partita Così È finita la partita Abbiamo vinto però Abbiamo fottutamente vinto Per una volta abbiamo vinto Penso di aver fatto un risultato positivo Adesso vado anche a vedere Perché voglio essere puntiglioso Queste cose Ok Ok, no E va bene lo stesso Ok, basta farlo stronzo Ehm Sì, ok No, no Calma, calma, calma Usciamo dal gruppo Prima di tutto Usciamo dal gruppo 14-4 Buona partita La partita Più Bella dei miei live Su Halo Beh, non ci voleva tanto Erano altri due episodi Quindi Ok, basta Ci vediamo al prossimo video ragazzi Mi raccomando Lasciate tanti bei like Lasciatemi tanti commenti Se volete altri video di Halo Perché comunque Lo faccio più che altro per voi Perché se dovesse essere Per tutto il canale Insomma Non fare neanche più video di Halo Siccome è veramente poco seguito Ci vediamo al prossimo video Mi raccomando tanti like Se volete altri video di Halo L'ho già detto Quante volte l'ho ripreso Non facciamo gli spammeroni E Ciao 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 Grazie a tutti